Professori, sacerdoti, politici, gente comune, tutti hanno voluto omaggiare Don Tonino Cetrangolo, parroco di Scario scomparso lo scorso maggio, inchinandosi all'uomo e al pastore, tratteggiando quella che sicuramente è una vita ricordevole. Questo infatti è il titolo del libro che l'ex comandante della Polizia Municipale di San Giovanni a Piro, Carmelo Fasano, ha voluto realizzare con l'aiuto del preside Giuseppe Caruso, cucendo insieme i ricordi di una comunità. Attestazioni di affetto, quelle giunte da ogni parte, che sono state trascritte a mano nel libro in una fitta ed elegante calligrafia, come solo un maestro amanuense come Fasano poteva fare. Il tuo sorriso, caro Monsignore, resta il nostro regalo più bello, ha scritto l'autore. Se è vero che la grandezza di un uomo si pesa con la quantità di lacrime di chi lo piange, sappi che a Scario si sta già allagando il mare. E dalle parole di chi ha accettato di esprimere un suo pensiero per Don Tonino emergono i punti di forza di questo sacerdote umano, grande testimone nella sofferenza e nell'amore, ma anche saldo nelle sue posizioni. È un dono di Dio fattosi dono, lo ha definito Don Enzo Morabito, che ne ha ricordato l'intensa vita spirituale e l'annuncio della gioia con il suo famoso verso «Ama, voce del verbo vivere». Di Don Tonino non si potrà mai dire, ha scritto invece Don Antonino Savino, che farà più rumore da morto che da vivo. Spesso ci siamo ritrovati a dar voce a chi non ha voce, voce libera e tante altre volte solista. Una persona solare, aperta ad ogni conversazione, si legge invece nelle parole del consigliere regionale Attilio Pierro. Le sue osservazioni sottili hanno sempre inquadrato bene gli scenari politici. L'avvocato Franco Maldonato lo ricorda invece così: ha tentato di far le persone consapevoli dei loro doveri nei confronti della città, in tal modo dimostrando che si può essere buon cristiano solo se si è buon cittadino. In tutto il libro tornano parole come sorriso, gioia, amore, positività, che sono il messaggio eterno consegnato da Don Tonino a chi ha avuto la fortuna di incontrarlo sul proprio cammino.